Il carnet degli eventi estivi del comune di Tortora non piace ai giovani IDM del comprensorio Tortora Praia Ieta. Il giudizio critico è palesato dal comunicato prodotto dal movimento politico di Orlandino Greco e dal responsabile zonale Danilo Mariano. Non c'è da festeggiare, spiegano i ragazzi, per il programma pubblicato ampiamente in ritardo alla terza settimana di luglio. E non solo, gli eventi finiranno ad agosto. Una località che concentra l'economia sul turismo balneare come Tortora non può amministrare in questi termini. E Mariano fa dunque dell'ironia sullo slogan ideato dal comune e dal delegato in materia di turismo per l'ente Sergio Tranchino. Aperti per ferie ma non troppo, ma c'è chi non le ha ad agosto e vorrebbe comunque trovare un paese pronto per l'estate anche in altri mesi che dovrebbero rientrare nell'ottica turistica. Analisi dura quella dell'IDM. Le attività commerciali soffrono già per l'estate ridotta ai 20 giorni di agosto e non si fa nulla per destagionalizzare il turismo. Anzi, concentrando tutto sul mese di agosto, alimentiamo il problema. Mariano dunque, dopo aver criticato la tempistica e senza accettare le giustificazioni provenienti da via panoramica al porto, in merito al periodo elettorale e pertanto l'aver dovuto fronteggiare le ripercussioni sul blocco delle operazioni di programmazione amministrativa, passa alla logica utilizzata per stabilire le location degli appuntamenti. Molte zone importanti nel nostro paese completamente dimenticate. Nessun evento su corso Aldomoro, potenzialmente lo spazio più ampio, né poi a rally, senza tener conto del campo sportivo che una volta ospitava grandi personaggi e invece ora è abbandonato a se stesso. Insomma, dicono i giovani IDM, dopo anni di governo locale, ancora non si è riusciti a creare l'evento tipico tortorese in modo da migliorare l'attrattività del posto e la curiosità dei turisti. Così come accade altrove, l'unica consolazione, ha concluso Danilo Mariano, e che parteciperanno al programma alcune band e artisti locali che mi rendono orgoglioso di essere tortorese.